It doesn't surprise me Happy Christmas I wrapped it up in seven days Sputatori di Rospo, auguri! Buon Natale! Eh, Natale, a Natale si deve essere più buoni con tutti Più disponibili verso il prossimo Ma lei chi è? Auguri! Auguri! Eh, andiamo di qua Eh, salve allora Sputatori di Rospo! Ecco, è Natale, a Natale si è tutti più buoni! Ma lei proprio qua deve essere, eh! Eh, il Paolo... Eh, auguri! Eh, scusate, eh! Eh, vabbè, bisogna supportare, è Natale Io dicevo è Natale, a Natale c'è questa corsa ai regali La corsa frenetica ai regali Sì, però non facciamo regali inutili Facciamo regali che siano... Ma la faccia finita, ci vede famiglia cristiana! Eh, giriamoci di qua, ecco E quindi volevo solo dirvi auguri Auguri sputatori di Rospo Che sia un Natale fe... Ma la faccia finita! Auguri! Grazie! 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 Grazie!